quindi sono arrivati finalmente in Italia gli HomePod mini. Io non sono un fan di Siri, però voglio provarlo, dai. Molto belle le colorazioni, nera, blu, gialla, che ovviamente non me la dà disponibile, ma perché Apple, vabbè. E poi quella bianca e arancione. Allora, io ve lo dico, parto prevenuto, però vabbè, dai, proviamolo. 99 euro che se ne vanno, ma insomma, che ce frega, dai. Per YouTube questo è altro. Oh, tanto poi le brutte si rende, lo fanno tutti, che ce frega. Sono fuori dall'ufficio e non è ancora notte fonda, evento più unico che raro, e adesso direzione Porta di Roma per ritirare il nostro HomePod. I'm gonna tell you that I love you 100 times a day. HomePod ritirato, per fortuna ne era rimasto uno giallo in store, una bella botta di fortuna. Tanta roba, già dalla confezione molto bella, riprende subito i colori dell'HomePod e appena tirato fuori dalla confezione, wow, la fattura è veramente incredibile. Questa trama a nido d'ape è veramente stupenda, dovreste vederlo e toccarlo con mano per apprezzarlo al 100%. Ma cosa può fare questo HomePod mini? Cioè è un assistente vocale, quindi sta qui per semplificarci la vita. Infatti è in grado di... aspetta, ve lo faccio dire da lui. Ehi Siri, manda un messaggio Telegram a fidanzata. Che cosa vuoi dire? Ciao, come stai? Il messaggio di Telegram per fidanzata dice ciao, come stai? Procedo con l'invio. Sì. Ok, inviato. Grazie Siri. Perfetto. Come vedete, tanta roba. Sta funzione è veramente comodissima. Funziona ovviamente con Telegram, con iMessage e indovinate un po' con quale applicazione ancora non funziona? Esatto, WhatsApp. Ma vabbè, non c'è da stupirci, parliamo della peggior app di sempre. Con un tap nella parte superiore si mette in play o in pausa la musica. Per il controllo del volume ci sono il più ed il meno. 2 tap si va alla canzone successiva e 3 tap invece si va alla canzone precedente. Tenendo premuta la superficie touch invece si può evitare di dirgli Ehi Siri per attivarlo. Ovviamente si può anche chiedere Ehi Siri, quali sono i miei prossimi impegni? Hai un appuntamento. Un evento tutto il giorno domani. Bot Telegram fa Francesco Arciello. Ok, quindi vi dà semplicemente gli impegni che avete salvato su calendario Apple, molto comodo. Ovviamente può essere anche configurato con le mappe, con i promemoria. Ovviamente dovete sfruttare la suite app di Apple, cioè se gli chiedete qualcosa inerente al traffico ma non avete l'applicazione mappe installata sull'iPhone non funziona. Quindi occhio, ovviamente se pensate di poter sfruttare l'HomePod con Google Maps, assolutamente no. Ovviamente l'HomePod si connette anche ad internet e vi permette di fare anche delle vere e proprie ricerche, come ad esempio Ehi Siri, qual è la prossima partita di Champions League? Ci sono 16 partite della Champions League oggi e domani. Il Dinamo Kiev ha perso contro il Bayern Monaco con un risultato di 2-1 oggi. La squadra Villery ha perso contro il Manchester United. Ehi Siri, stop. Capito, no? Andiamo avanti. Una funzione molto carina è quella che permette di passare un contenuto multimediale da iPhone ad HomePod o viceversa, semplicemente avvicinando i due prodotti. Che ne so, magari vi state ascoltando un podcast in macchina mentre tornate da lavoro, arrivate a casa, avvicinate l'iPhone all'HomePod e il contenuto multimediale passa direttamente sull'HomePod. Occhio perché pure sta roba attualmente non funziona con app di terze parti, o meglio con Apple Music e Apple Podcast senza alcun tipo di problema, ma con Spotify, Amazon Music ancora non c'è niente da fare. Secondo me non apriranno le porte ad Amazon Music, ma Spotify probabilmente sì, ci sarà da attendere. Ovviamente non c'è scritto da nessuna parte che ufficialmente arriverà questa possibilità. Per adesso si può fare con Apple Music e Apple Podcast. Così come si possono inviare messaggi, si possono pure lanciare le chiamate in via voce o rispondere alle chiamate sempre in via voce. Comodo se magari siete in ufficio e volete rispondere alle chiamate che vi arrivano senza staccare le mani dal computer.
Per quanto riguarda la domotica poi non posso farvi vedere granché, anzi non posso farvi vedere praticamente nulla, perché HomePod è in grado di controllare tutti quegli apparati domestici domotici che possono essere configurati nell'applicazione HomeKit di Apple. Questi prodotti di solito sono anche abbastanza costosi, non sono le classiche lampadine da 10 euro che collegate con Alexa, ed ecco perché probabilmente io sono un poveraccio e continuerò ad utilizzare Alexa, perché ho tutti i dispositivi domotici che costano 10 euro e con questo HomePod non posso controllarli. Una cosa che mi ha lasciato veramente sbalordito è la qualità audio di questo affare qui, veramente altissima, cioè date le dimensioni del prodotto non me lo sarei mai aspettato, è veramente tanta roba. Ovviamente non so bene cosa c'è dentro, come è ingegnerizzato il tutto, magari in descrizione vi lascio qualche dispensa utile se vi va di approfondire, però posso dirvi che la qualità audio è veramente pazzesca. Adesso proviamo a fargli riprodurre qualcosa sperando che si senta abbastanza bene dai microfoni che ho qua sotto e dalla fotocamera. Ehi Siri, metti musica pop, volume al 100%. Come avete sentito, anche con la musica ad alto volume i microfoni sono veramente reattivi, vi basta chiamare l'HomePod e Siri sarà subito pronta a rispondere a tutte le vostre chiamate. Allora, prezzo 99 euro, non sono pochi, specialmente se paragonati ad altri assistenti vocali simili, ad esempio l'Amazon Echo, quello nuovo, sempre a palla, simile a questo Echo Dot, attualmente costa circa 50 euro, ovvero 49 euro in meno rispetto a questo HomePod mini. Se invece si vuole fare uno step in avanti è possibile acquistare l'Amazon Echo di terza generazione, per dire, come quello che ho io sulla mia scrivania classica che avete visto in 100.000 video. Quello costa attualmente mi sembra sulle 80 euro, 70 euro, una roba del genere, e la qualità audio è superiore rispetto a questa, però chiaro, dovete poi tirare voi le vostre conclusioni. Se avete già degli accessori domotici, come nel mio caso, che sapete già non poter collegare ad Apple HomeKit, fatevi voi due conti, cioè oggettivamente perché spendere 99 euro, a parte per il design veramente pazzesco di questo prodotto, cioè non ne trovo veramente il senso. Chiaramente io il consiglio che vi do è quello di acquistare un Amazon Echo che costa 50 euro anziché 99, e con i restanti 50 euro di differenza tra uno e l'altro magari andate a comprarvi una striscia LED, una lampadina o qualche accessorio domotico per sfruttare al 100% questi assistenti vocali, perché ok, è interessante chiedergli non so, il meteo che troverò domani, oppure il traffico giornaliero, oppure le ultime notizie sul calcio o sulla squadra preferita, però poi oggettivamente la ciccia sta attorno agli accessori di domotica per quanto mi riguarda. Chiaro che se a casa avete l'intero ecosistema Apple fatto da prodotti e servizi, HomePod mini è veramente l'unica scelta sensata che potreste fare.